di Antonia Pozzi, Dopo la tormenta. A mezzanotte, col vento, una folata di stelle s'abbatteva ai vetri. Fino all'alba velieri argentei di brume, in laghi d'ombra percorrevano i prati. Poi la luce lenta riallacciava sulla fronte del cielo la corona delle montagne, che si scopriva nel sole, candida di fresca neve, armoniosa come un arco di fiori.